v per violence violence come jack eccoci qua siamo a cap albio primavera 2019 siamo qua pronti per un giro arda bestia da lui l'uomo dalle 37 stichi cap albio cross e nuove di pacca saranno sverginate per la prima volta oggi con i nuovi bidlock personalizzati a uso bestia siamo qua abbiamo super neri con ilary la moglie che oggi per la prima volta siederà sotto 180 cavalli e non ce n'hai uno solo oggi è oggi ce n'hai 180 abbiamo la gioia eccola la navigatrice fedele e poi e poi e poi abbiamo la banda della magliana eccoli la super patrol pronti a dargli del gas mio cugino è lì che si nasconde ma insomma ora si vede eccolo la bene bene allora ci becchiamo dopo sul campo di battaglia eh ciao guarda anche paolo non t'appoggia non ci arrivi lì tira qua il muto vai così vai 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 proviamo sti sottoporta su no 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 da marco vai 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 piano, piano, con le pulite che si accanggiano, piano, piano, vieni, vai, vai, vieni, hai come un dove, ho un mangio, vai, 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 piano, adesso un po' di due, vai, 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 carica, giuda adesso, vai, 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 va duro, vai, sta scivolato! un po' di un po' vieni giù con il muso, vai, vai, butta giù il muso, ti riprendi un momentino e vai, vai così, basta, basta, manda giù vai, vai, vai tranquillo perché ce sei, vai, vai, butta là il muso, vai, insagina subito l'ha assaggiato? eh, mettilo il dietro amore vai vai non sai che conviene levare il sasso? Alex! seconda gas e tanto questo è l'effetto spiga, mi sa eh eh eh, Paolo è andato su di prima eh Alex, ma che fa le flessioni sta macchina oh oh oh, qui mi cade il mito eh Marco, no eh le gomme sono a merda puttali quelle crosserice ha passato via via tra quelle due bianche e lì dove siete che l'olio va bene, dai, va bene dai, va bene vado scegliere eh in via scegliere la mezza, non più, ma c'è l'escebaccio un po' di insieme a l'acqua envisciare la foggine e che non sono ancora più questi sono c'è sono scegliere adesso ora si ti volta è un po' che è stata, ti va bene? si va bene eh c'è c'è il perone dietro un po' nel mezzo valla sopra valla sopra vai qui è Ora come vado là, tanto la do a quell'altro. Qu'est-ce qu'il y a quell'altro. Questa è un lampeggio. Questa è un lampeggio. Questa è un lampeggio. Ci va bene anche l'ombrellina. L'ombrellina sarebbe meglio. Passo passo. Passo passo. Grazie a tutti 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 Senti Grazie a tutti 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 Grazie a tutti